Ciao e bentornati su Hardwise Info. In questo tutorial ti mostrerò come utilizzare il pulsante di accensione Access per Google Assistant, Gemini o Bixby. Iniziamo ora. È davvero semplice. Tutto quello che devi fare è semplicemente premere e tenere premuto il pulsante di accensione per un momento. Quindi se lo faccio ora, come puoi vedere, per me è assistente Google. E se vuoi vedere come effettivamente cambiare l'assistente, sul tuo telefono Samsung, con un altro, puoi semplicemente guardare il nostro, non mi interessa. Se vuoi vedere come effettivamente cambiare Google Assistant, ad esempio con Gemini o Bixby, puoi guardare altri tutorial su questo argomento. Quindi, se hai trovato utile questo tutorial, ti invitiamo a mettere mi piace e iscriverti